Per parlare di farmaci invito a raggiungerci il direttore amministrativo di AIFA, l'Agenzia Italiana per il Farmaco, Giovanni Pavesi. Per la serie A volte ritornano. Benvenuto Giovanni, ha bisogno del DGO? Sì, mi appoggio qua. Allora, è anche... Qua sono veloce. Questo è il sottofondo farmaco, Ah sì, non lo Questo è il conoscevo. sottofondo farmaco. Buon lavoro Giovanni. Grazie, grazie. Bene, buongiorno intanto, buongiorno a tutti, grazie. Hai bisogno di Sì. andare a sinistra, so che non ti piace andare a sinistra, però... Esatto, è un po' contro natura per me, va bene. No, al di là della battuta, grazie per l'invito, grazie al direttore Lucancetti, grazie a Roberto Volpe. Vengo volentieri, faccio il direttore di AIFA, ma sono stato nel Veneto e anche in Lombardia, qua dobbiamo sempre dichiarare che non abbiamo conflitti, in realtà ce ne ho tanti perché ormai vado anch'io verso l'età di cui si è parlato oggi e quindi oggettivamente l'interesse è vero. Oggi provo a parlarvi di un tema, quello del farmaco, che obiettivamente ha degli aspetti un po' più tecnici, un po' più aridi rispetto alle relazioni che mi hanno preceduto, che ho ascoltato con molto interesse, ma provo a raccontarvelo come fosse una storia, o chi di voi ha più dimestichezza con gli elementi, diciamo così, più scientifici. Pensate ad una matrice più entrate, in cui ci troviamo a dover conciliare delle crescenti tematiche clinico-patologiche, perché vedete cosa succede a livello globale, dove le patologie, soprattutto quelle di natura cardiovascolare, la natura oncologica, il diabete come una pandemia ormai che possiamo definire mondiale, l'incremento delle malattie legate alla salute mentale e la crescita della cronicità, quindi la crescita della popolazione anziana, si scontrano rispetto a due altre entrate importanti di questa matrice. Una, l'innovazione, che costa sempre di più. Voi non avete idea, adesso lo vedremo un attimo, cosa costa innovare nel campo della farmaceutica. E dall'altra questi combinati disposti di crescita di patologie, costo dell'innovazione e risorse finite, lo spiegava prima la dottoressa Duce, cioè esigenze di tenere in equilibrio il bilancio della pubblica amministrazione. Guardate che la previsione del consumo di farmaci nei prossimi anni è una previsione che parla di 3 trilioni di dosi medie giornaliere, che interessa uniformemente tutto il nostro pianeta. Non è solamente ormai i paesi occidentali, i paesi a crescita di cronicità, grandi consumatori di farmaci. I paesi anche africani stanno diventando dei paesi in cui il farmaco diventa un elemento di costo e ovviamente di consumo. Le aree terapeutiche le abbiamo viste prima, le accennavo, sono l'immunologia, l'endocrinologia, l'oncologia, ma soprattutto quello che capite è che sono farmaci che lentamente entrano nell'area della cronicità, dove il consumo non è one shot, non è sul paziente acuto che si spera dopo guarisca, ma invece è un paziente che deve essere curato invece con il farmaco per molti anni. Il mercato del farmaco è un mercato ovviamente miliardario a livello nazionale, anche qua avete delle prospettive di crescita di dimensioni straordinarie, e questo ci mette un ulteriore elemento nella famosa matrice che vi dicevo: crescono le patologie, cresce il costo dell'innovazione, restano limitate le risorse del pubblico e cresce invece la forza, la pressione di un mondo economico privato, che è quello delle big pharma, delle grandi aziende farmaceutiche, che preme per entrare. E l'altro grande attore di questa matrice, all'interno di quello che vi dicevo, è la crescita di queste cosiddette, noi le chiamiamo le terapie avanzate. In questi ultimi anni la farmaceutica è shiftata da una farmaceutica chimico tradizionale a una farmaceutica che lavora sul biologico, quindi sequenziamento dei genomi, terapie cellulari, terapie tessutali. Vedete come gli studi in corso siano numerosi, sono in aree anche non particolarmente importante, se volete, come numero di pazienti. Guardate per esempio cosa cresce sull'oftalmologia.
ma pensate solo al tema, per esempio, delle maculopatie senili, che potranno trovare esclusivamente risoluzione con terapie geniche. Ecco, la previsione anche qua sono di numeri spaventosi, ma dopo vi dirò perché sono numeri spaventosi, perché la ricerca pubblica sta scomparendo ed è una ricerca che resta in mano all'attore privato e quindi è una ricerca che rischia di essere fortemente ricattatoria verso un sistema che invece ha da dover dosare le risorse. Eccolo qua. Attualmente solo in Italia prevediamo 46 terapie avanzate, lo dico con molto piacere, in una città, sono pochissime a livello nazionale, in cui esiste delle camere bianche con un centro qua gestito dall'Ussotto Berica, dove oggettivamente siamo uno dei pochi posti qua a Vicenza dove si possa lavorare sulle CAR-T. Le CAR-T è un sistema di genomica per trattare queste malattie che costa tantissimo. Ecco, guardate cosa dice, ho guardato un articolo recente di Nature, quindi di qualche mese fa, queste terapie che rendono progressivamente insostenibile il sistema di assicurazione pubblica. Noi abbiamo il rischio che gli alti costi possano diminuire il supporto a queste terapie e quindi l'innovazione che si scontra con la necessità invece di farla. Quindi il tema non è più un tema squisitamente scientifico, sta diventando un tema etico, fino a quando il sistema può sostenere questo tipo di costi e a caricare, come si dice, l'asse, c'è il tema che la cronicità, l'anziano che cresce come consumi di farmaci negli anni diventa ulteriormente una criticità. Qua vi ho fatto un richiamo a una storia, la racconto brevissimamente. Questo è un signore, è un medico americano, si chiama Wolford. Questo qua quando stava per laurearsi scopre di avere un problema molto grave, un problema oncologico, una leucemia. Non riesce a curarla, riesce a sequenziare il proprio genoma, trova un farmaco che all'interno del sistema era un farmaco che curava il cancro al rene e trova la possibilità, attraverso un rapporto forte che aveva con Pfizer, che era la produttrice di quel farmaco, di curarsi. È ancora vivo. Ma la domanda che ci facciamo, quanti altri malati ci saranno così nel mondo? Quanti se lo possono permettere? Cioè, questo costo della terapia, che rischia di essere oggettivamente un costo non affrontabile per i sistemi. Dopo vi do la buona soluzione, ovviamente. Ecco, qua l'immunoterapia sono approcci costosissimi. In alcuni casi, ecco, cosa succede in Italia? È ovvio che questo problema il sistema italiano se l'è posto e ha messo in campo degli strumenti. Noi abbiamo la legge 648, il Fondo Nazionale 5% di AIFA, in cui a richieste motivate delle aziende sanitarie siamo in grado di finanziare determinate ricerche e determinate terapie. Ma vi ricordo che sono terapie, adesso vediamo se ho una slide, che sono, ecco, questi sono per esempio, questi sono dei farmaci di terapie avanzate distribuiti negli Stati Uniti. Guardate cosa possono costare. Sono terapie che in un solo trattamento valgono dai 4 a $1 milione all'una. Quindi un nostro cittadino affetto da una leucodistrofia, da un'atrofia spinale muscolare può costare al sistema e costa tutt'oggi attraverso i fondi che vi dicevo valori di questo genere. Capite che parlare di interventi su farmaci innovativi di queste dimensioni e contemporaneamente trovarci, dopo lo vediamo, di fronte a una massa crescente, come è stato raccontato bene prima, di pazienti cronici, di pazienti che avranno necessità all'accesso al farmaco per N anni, diventa una sfida che prima di tutto è una sfida etica ancora prima che economica. Guardate cosa è successo con questo farmaco qua. Ve lo racconto perché questo è un caso quasi mondiale. Sapete cosa serve il Sovaldi? Il Sovaldi è il farmaco con cui in maniera straordinaria, la scienza ha debellato l'epatite C. È stata una campagna di terapia che è stata adottata anche in Italia in maniera molto massiva. Guardate la differenza di costo che Sovaldi ha applicato negli Stati Uniti e in Egitto. Egitto e India erano i due paesi maggiormente affetti dall'epatite C.
Cosa significa questo? Significa che siamo in mano veramente all'apprezzatura che l'azienda privata fa al sistema. E il rischio che un'apprezzatura da $1.000 al pezzo vada a comprimere tutto il sistema è un rischio assolutamente vero. Perché sta succedendo questo? Perché la ricerca pubblica non sta esistendo più. Oggi solamente il 30%, avete visto, di studi, di ricerche vengono fatte da università e strutture pubbliche. Il resto è tutto in mano all'operatore privato. È una colpa? No, assolutamente no. È un problema, potrebbe diventarlo. Noi dobbiamo trovare la maniera perché la crescita della spesa farmaceutica, ed è una crescita che può essere anche una crescita che potremmo giudicare buona. Vi faccio un esempio. Il tema oncologico più importante per maschi in Italia, ma solo in Italia, è il carcinoma alla prostata. Oggi ci sono dei farmaci importanti, molto efficaci, che riescono a curare, quantomeno a contenere l'evoluzione di questo tumore. Sono farmaci costosi. La domanda che ci facciamo è perché contemporaneamente al costo di questo farmaco continuiamo, io sono di questi colpevoli, a comprare robot per eradicare chirurgicamente la prostata negli ospedali. Allora dobbiamo incominciare a fare anche delle scelte di sistema. È la farmaceutica uno strumento efficace e paradossalmente più universalistico per curare determinate patologie rispetto a tecniche chirurgiche che molto spesso interessano di più però al sistema sanitario nel suo complesso? Ecco, queste scelte, che sono scelte di sistema, che sono il famoso tema, ogni tanto ascoltate i silos, no? C'è il tetto della farmaceutica, il tetto della spesa chirurgica, il tetto dell'assistenza domiciliare. No, noi dobbiamo incominciare a ragionare in una maniera più trasversale, altrimenti a forza di tetti ci cascano in testa e quindi il problema diventa difficile da recuperare. Vi avevo fatto vedere un altro fronte per capire il mondo, dopo andiamo un attimo agli anziani, su cui stiamo lavorando. È un fronte che il Covid ha reso molto più attuale, e che è tutto il tema della vaccinazione. In Italia esiste una legge molto strana, per cui voi sapete che i farmaci, quando vengono approvati a livello europeo, vengono poi portati ad AIFA, che ne negozia il prezzo e ne autorizza l'immissione al commercio. Il vaccino, e questa sarebbe la famosa fascia A, la fascia della rimborsabilità. Cerco di essere più semplice possibile. La fascia C invece è una fascia in cui l'azienda farmaceutica propone l'immissione al commercio del proprio farmaco, ma non ne negozia il prezzo. Dice io non ho bisogno di essere rimborsabile. L'eccezione qual è? Che i vaccini vanno in fascia C e vengono però comprati dalla pubblica amministrazione, quindi vengono comprati privi di una negoziazione sul prezzo. Questo è un altro problema che il legislatore deve porsi per capirvi come anche la legislazione della farmaceutica oggi non riesce più a stare al passo con quello che è invece l'esigenza e la pressione del sistema del pubblico. Ecco qua, il LEA, la prevenzione sono un obbligo della pubblica amministrazione, contemporaneamente però non obbliga l'azienda farmaceutica a negoziare, a darci dei prezzi competitivi. Ecco, questo cosa potremmo fare? Io vi ho detto intanto il tema degli investimenti pubblici in ricerca e sviluppo è anche un tema nel tema, è che l'Europa sta segnando il passo rispetto a quello che sta facendo Cina e quello che stanno facendo gli Stati Uniti. Quindi anche qua rischiare di rimanere indietro rispetto all'evoluzione della ricerca significa pagare più spesa e pagarlo a sistemi che non sono i nostri. L'ipotesi che ci stiamo dando è quello di incominciare a dire ti do dei soldi pubblici, sviluppa questo farmaco, ma dopo quando vieni a negoziare il prezzo dammelo a dei prezzi calmierati. Dobbiamo trovare degli strumenti con cui negoziare in maniera forte con le big pharma, con le aziende farmaceutiche. Al limite incominciando a dargli noi dei soldi quando gli sosteniamo la ricerca, ma per essere garantiti dopo che il farmaco rientri nel sistema a prezzi accettabili. Queste sono ipotesi che non abbiamo ancora messo in campo, ma per esempio l'ho scritto qua, il governo cofinanzia lo sviluppo del farmaco e in cambio negozia a prezzi accessibili.
è sempre nel ragionamento che hai fatto prima, sostenibilità del sistema, perché il rischio che anche col farmaco è trovare una parte di popolazione che se la potrà permettere e una parte di popolazione invece che non potrà accedere con le risorse pubbliche all'utilizzo di farmaci. Diamo anche qualche notizia però buona del nostro sistema. Voi sapete che un altro degli obiettivi che abbiamo, proprio nei confronti anche della popolazione anziana, è quella, è vero che il farmaco, tra virgolette, il farmaco nuovo costa tanto, però se c'è un imperativo etico di portarlo al più presto al letto del paziente, alla casa del nostro cittadino bisognoso, dobbiamo cercare di accelerare i tempi. La media europea è di 558 giorni. Cosa significa la media europea? Da quando a livello europeo in EMA viene approvato, EMA approva sostanzialmente che il farmaco è sicuro ed efficace. L'azienda poi lo sottopone ad AIFA in Italia perché venga negoziato il prezzo e venga decisa la rimborsabilità o meno. Perché vi faccio questo ragionamento? Perché mi consente, non una polemica perché io sono un appassionato di autonomia, anche poco, perché dopo il tempo lungo, sapete qual è? È quello delle regioni che devono mettere nei prontuari e non si capisce perché un farmaco che viene approvato a livello centrale nel prezzo negoziato debba poi essere oggetto di un ulteriore ragionamento a livello regionale se inserirlo o meno in un prontuario. Sono questi piccoli passaggi di potere che ogni passaggio del nostro sistema italiano vuole avere, perché una rinegoziazione è oggettivamente un altro momento, diciamo, di piccolo potere e quindi la velocità con cui il farmaco deve arrivare, se è un farmaco efficace, al letto del paziente, è una velocità che noi dobbiamo garantire anche nell'ultima, la chiamano la pipeline, l'ultimo passaggio, che è quello dell'inserimento nel prontuario regionale. L'Italia è seconda solamente alla Germania per approvare farmaci e renderli rimborsabili ai propri cittadini. Questi sono numeri che danno senso di una forte civiltà e di una forte... Quindi spendiamo i soldi e probabilmente abbiamo anche un'attesa. Ecco, vedete qua il tempo medio, vedete che anche la variabilità dell'Italia è sicuramente una delle migliori. No, perché lo dico perché siamo lunghi, siamo burocratici. No, guardate che in Europa mediamente le situazioni sono anche peggiori. Anche qua abbiamo delle indicazioni molto buone sulla disponibilità dei farmaci autorizzati e apro adesso una parentesi forte su quello, anzi vi ricordo che c'è questo rapporto OSBE del 2023, non lo consiglio a nessuno a leggere perché è un tomo così che... Però è un lavoro fatto da AIFA a livello nazionale in cui spiega ogni anno come è andato il mercato del farmaco in Italia, i farmaci che sono aumentati, i farmaci che sono diminuiti, dove vengono consumati, come vengono consumati. C'è un capitolo, adesso vado veloce qua su come è composta la spesa farmaceutica, ma c'è un'area, e anche qua, perché spendiamo tanto in farmaci? Non perché li negoziamo male. Il prezzo medio del farmaco in Italia è tra i più bassi in Europa. E aggiungo questo, che qualche volta il tema della carenza del farmaco non è una carenza strettamente produttiva, è una carenza opportunistica da parte del produttore che può avere più interesse a vendere il farmaco in Francia piuttosto che a Malta, dove il prezzo negoziato è più alto rispetto a quello italiano. Quindi abbiamo anche il tema di non negoziare eccessivamente a ribasso, perché in certi casi non ha più convenienza neanche l'azienda di venderlo in Italia. Ecco, cosa sono le criticità grosse del sistema dei farmaci in Italia che deriva da questa relazione? Intanto che si consumano più farmaci in maniera diversa a seconda delle regioni. Anche qua non è il solito discorso, il divario nord-sud, ma oggettivamente dei modelli di minore efficienza nella prescrizione e nell'utilizzo del farmaco si ravvisano nelle regioni del sud. Vi do un esempio, quello del farmaco equivalente. Noi se comprassimo di più, pensate che mediamente il farmaco equivalente è il farmaco che viene immesso sul mercato col brevetto scaduto, quindi o sostanzialmente o il brevetto scaduto o un farmaco che non deve pagare i diritti di brevetto e quindi costa sensibilmente meno rispetto all'originator, il brand. C'è una parte di italiani che va in farmacia e vuole sempre il brand, anche se è provato, è spinto da chi lo prescrive che c'è perfetta equivalenza. In Europa si generalizza quasi al 70%, in Italia si fa fatica a arrivare sopra il 50%, nel sud si va
tra il 40 e il 44%. Capite che solo questi divari sono soldi che riporteremo in tasca al sistema in maniera anche molto semplice. Il miglioramento della appropriatezza, abbiamo un grosso problema, non vi annoio oggi, sull'uso dell'antibiotico. Gli antibiotici incominciano a non funzionare più. Perché? Perché ne usiamo troppi, perché ormai i germi si sono abituati a resistere agli antibiotici che utilizziamo e lentamente non hanno più efficacia. Pensate che abbiamo un terzo delle morti europee per sepsi, per infezioni da sepsi, che non sono combattute con l'antibiotico, che avvengono in Italia. In Italia viene prescritto l'antibiotico. Già quando va il bambino al pediatra, non me ne voglia se c'è qualche pediatra, la prima cosa dice: beh, prendi l'antibiotico. Significa che nei prossimi anni questo antibiotico non avrà più efficacia, quindi saranno soldi spesi male. La farmacia, ecco, un attimo sugli anziani, ecco, l'abbiamo detto qua, qua sposo perfettamente le relazioni che mi hanno preceduto. Vedete l'impennata del costo dei farmaci per soggetti sopra i 75 anni. Ma il problema non è solamente questo, perché è anche banalmente comprensibile. Difficilmente una persona sopra i 70 anni non ha sul comodino un po' di pastigliette, eccetera. Il problema è che ne ha troppe. E che quindi noi abbiamo questo grosso problema, vado veloce perché, ecco, questo vi ho tirato fuori, pensate a un anziano che debba gestirsi giornalmente una prescrizione di questo genere, o c'ha l'intelligenza artificiale a casa, o quantomeno confonde le pastiglie, questo vuol dire scarsa aderenza alla terapia, costi aggiuntivi e probabilmente incapacità di essere efficaci. Un anziano oggi sopra i 75 anni ci costa mediamente quasi 750 euro all'anno, non sono assolutamente pochi, e quindi vado velocemente qua, qualche problema di iPhone. Ecco, due messaggi. Uno, che noi stiamo lavorando sulla nuova frontiera, che non è più quella dei farmaceuti, è questa cosiddetta medicina di precisione. Noi dobbiamo riuscire a customizzare la cura e anche il farmaco sul soggetto che abbiamo bisogno. Significa quindi limitare il numero di farmaci, personalizzarli, capire la terapia soggetto per soggetto. L'intelligenza artificiale ci aiuterà a farlo. E poi c'è un'altra frontiera straordinaria che nessuno di noi utilizza a sufficienza. Questi signori che stanno nella foresta non hanno la pressione alta, non hanno diete particolari, eppure stanno bene. Allora, sapete perché in Italia è difficile parlare di prevenzione? Perché la si parla sempre a gente che sta bene e quindi pensa che sia una roba che interessa a qualcun altro. Quando incominciamo a dire a qualcuno che deve fare più movimento, che non deve mangiare certe cose, dice sì, ma sarà una roba di qualcun altro, io sto bene. Allora, lo strumento che questo sistema può avere per salvare i conti, non ve l'ha detto la Duce, è che ognuno di noi incominci veramente a adottare dei stili di vita, e non l'abbiamo inventato adesso. Guardate, la tossicità dello zucchero è una cosa che ne parlavano negli Stati Uniti nel 1913, vuol dire, non stiamo scoprendo anche cose straordinarie, ma questa è la possibilità che abbiamo paradossalmente per tenerci in buona salute noi, ovviamente come ha spiegato bene il professor Rosina, ma soprattutto per salvare il sistema. Metà delle malattie più comuni vengono da diete assolutamente improprie. Io avrei finito così, perché dopo potete ognuno di voi ragionare sulle proprie colpe, sulla sostenibilità del sistema. Io vi ringrazio per l'attenzione, sono andato un po' velocemente perché il tema diventa anche tecnicamente poco interessante, ma il tema della spesa farmaceutica, dell'innovazione, della sostenibilità del sistema sanitario è come dicevo all'inizio, è la matrice su cui ci giocheremo i futuri anni dei nostri sistemi sanitari nazionali. Grazie. Grazie.